Com'è la storia di Giardina? Ce la racconti? Erano due che si erano sposati, avevano visto questo affare sul sito. Per adesso mettiamo la pecorella finché abbiamo il bambino, poi quando avremo un bambino la pecorella la lasciamo andare, forse. Volendo ironizzare, si potrebbe dire l'ultima frontiera della globalizzazione, l'adozione a distanza, rigorosamente via internet, di una pecora sarda. Cercando di restare seri, l'intuizione geniale di Emilio, l'unico dei 17.000 pastori sardi che ha tentato il salto di qualità, inventando da un paesino di soli 1.000 abitanti al centro della Sardegna l'adozione a distanza appunto di una pecora. Lui tra gli ovini c'è nato e cresciuto, da servo pastore a pastore improprio a pastore tecnologico. Ma non è solo un fatto di business, ci spiega. Lui le pecore le ama sul serio. Ha visto in un paese, no? Ci sono un paese di 1.000 abitanti, per esempio Gergei fa 1.000 abitanti e non ci sono due uguali in mezzo a 1.000 abitanti. Lo stesso è il gregge delle pecore, sono 100 pecore, non ci sono due uguali per me, sono tutte diverse. Anche il carattere, c'è quella là che viene, quando si trova nel recinto viene tranquilla a mungerla, c'è quell'altra là invece che se può scappa, non vuole mungere. Se non distingue le sue pecore l'una dall'altra non è un pastore, e allora che fine fa? Se un giorno incontra con un altro e magari si mischiano, poi come fa a prenderle di nuovo? Beh. Sono nato e cresciuto e morirò anche dietro le pecore. Il pastore e le sue pecore le ama, e guai a chi gliele tocca. Moglie e 4 figli, tutti, chi più chi meno, coinvolti nell'impresa di famiglia, che manco a dirlo ha un nome inglese, Sardinia Farm. Diventando pastore, innanzitutto si ha diritto di scegliere il nome della pecora e si ricevono a casa 20 kg di formaggio, scelto tra stagionato, semistagionato e fresco, e un documento della pecora con relativa foto e un manufatto in lana fatto da mia mamma. Il costo dell'adozione annuale di 390 euro, che si può effettuare anche in 2 rate semestrali, e inoltre si può adottare anche in condivisione. Le richieste vengono soprattutto dall'Italia, dalla Sardegna pochissimo perché la gente è abituata a vedere pecore e formaggio, però dall'Italia qualcuno anche dall'estero.